Non c'è la parte precedente Ponsi, Ponsi, Fox E andiamo a fare la palude della volpe Paraswampi, Swampi Eddix si prende Firefox Perché lui usa Google Chrome E perché lui è una Roma Chioma E ho fame, voglio il primo Vento che volevi la pizza Non mi ricordo come si puzza E con R1 si si muove E con un quadrato si spara Penso che con R1 Con R2 si accelera Con R1 si accelera, ecco cerchio lasci la mina Io con R2 sto accelerando R1, R2 saranno uguali Comunque abbiamo tolto tanto all'oro Io mi sono ucciso con la mia stessa mina Come si usa? Cerchio, ne hai pure usata una Eh ma non me funziona E perché è ancora attiva la tua mina Siamo forti insomma Tu vuole ne abbiamo fatto male Devo dire No, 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 vai sulla mia mina No, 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 no La squadra 2 Idiota Guarda Coco Guarda Coco Coco Gagga Guardati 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 Vai Coco Vai nelle mine Uccidi il topone Colpisce normalmente Lo uccidi Colpisce normalmente Ma Quale parte Mi capisci normalmente Non hai capito Un gabbiano Che muore L'ubilazione Offerta Mi dà Zik Dimmelo Che sei morto Iniziamo dal panno Eh Facciamo l'ultimo tentativo Sai giusto Per far vedere Che siamo Oggi bravi Sesso Vincolo Aia Buona Coco E vincono tantissimo Al terzo tentativo Ricominciamo tantissimo Mi dicono No è un trucco Per fottere il gioco Per fregare il topone Coco Capito Ci abbiamo rinunciato Allora Pallo Ok Gemma Donati Dici Gemma Gemma Dick Salutiamo il nostro amico Innamorato di Gemma Salutiamo la nostra amica Gemma Mama Che dobbiamo fare La usa 25 secondi Piazza Mina E colpisci a cazzo Sei diventatore Di piazza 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 Mina E colpisci a cazzo Usa lo scudo Usa lo scudo Colpisci Coco È morta È morta Coco Manca solo il topo Manca solo il topo Il topo Sparalo Le Le Spara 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 E spara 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 Presa Coco Presa Coco Presa Coco Non hai presa la mia amica No No Guarda Coco come prendi la mia amica Stai andando dall'altro lato la tua mina Però che tu te ne sei accorto Guardalo Guardalo Perché urli Dici Perché mi ingasa Dopo lei faccio questo Dipendo E' bello che il primo corpo ti prendo sempre Schino Non ti ho preso Guardate nella putta la mina Entrata Coco nella mia mina Tutte alle buzze Uzze alle buzze Oh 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 Anca il topo Anca il topo Anca il topo Colpisci Di merdo Vincono Merdo Guarda che vita Guarda che vita Ok Basta Cambiamoci È tutto il merito di Coco che è entrata nella mina Non so come farmi un gatto a dormire ancora Dopo tutte queste urla Gatto Sacco Dormi ancora Ok vai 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 Preluce Cristella Non ho mai detto Cristella Però è originale Come cosa È questa schermata di caricamento del sesso No Non se creano il tempismo Mi dispiace Ah Si nudi Ah Vai È quelli che arrivano dal centro Ti uccidono E penso di sì Scazzolone no No topo levati Ah vabbè ma stanno fermi Eh non stanno fermi Ti ricercano E se un topone ti mette davanti tipo muro Ma non elimine Ah No Ah Dic Sono morto Ah Non mi colpia Si colpisce da tuo Iversi Topone è quasi morto Sono morti No Dic sei tu morto Manco colpa a cosa È una massa Che colpa a cosa Ma va a te Che muore Scompari Scompari Perché lo si ha Penetrato nel culo di Dingo Dive Però non voglio fare Nella barca Teoricamente Non voglio fare commenti E chissà dove è andato C'è parolaccia C'è parolaccia però nei video Pene Pene entrato Ah Ma perché scusa Penetrazione si usa anche in basso Eh ma penne è una parolaccia La benetrazione La trazione del bene C'è parolaccia E' un po' di nuovo Le mine Di nuovo I tic Tini tigre Tini tigre Tini tigre Tic Sergio Nini Non è mia Le mine inutili I mini Ho incastrato Tini tigre Ho incastrato Tini tigre Ho incastrato Crash ha preso la mia mini inutile Guardalo Crash Ma dai Chi stai sopra È morto Tini tigre L'ho presa io Colpisci Crash Vai addosso e colpisci Lo vai addosso e colpisci Bella Dic Pezzo di merda Mi hanno ucciso E non spari Perché non posso sparare Finché non spegne la mia mini E muoviti Guardalo Tini tigre Guardalo Crash Bravo Crash Mi ha chiesto di passare L'ho fatto passare Fizz sulla mia mini Ha L'ho spinto Vabbè Tini tigre Mi sa che è fottuto Guardalo la mina È la mia La mia Stavo chiamato E dobbiamo vincere due volte di mina Di figa Di fine Io vado su Tini Mi piazza una mina a caso E poi vado su Crash Però mi colpisco Tini Piazzai un'altra subito Tanto funziona a caso Come vanno solo sulle mine Vedi Tipo ora Crash va sulla tua Cioè vado No però Mi sto uccidendo Ah siamo vicini alla vittoria No siamo lontani dalla vittoria Perché sei morto Dick Ti ho ucciso Crash Con calma Pagano quello Vincono La mia amica Cioè muore il topone Però diciamo che vincono Topone Sei zitto Dai ragazzi Siamo quasi arrivati alla fine Questo era il L'episodio Terzo ultimo Mancano due Terzo ultimo Sì È stato un piacere Vi ricordiamo sempre Mi piace Condividere Commentare Commentare Oh abbiamo 25 di qualsiasi cosa Così noi salviamo qualsiasi cosa E niente ci vediamo al prossimo episodio Che faremo Diggielo un po' Che è il cabum C'era il famoso segreto Che vi devo dire Nello scorso episodio Che però È su questo livello Quindi ho deciso di averlo Dino in questo episodio Ah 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 Sono uno stronzo Ciao a tutti Da Diggielo un palco Pane in calma Ah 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 ah